Viva! Viva! Ti vogliamo il campo, Viva! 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 Ho avuto una bomba! Viva! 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 Allora! Viva! Allora! Viva! Allora! Adesso non può partire da lato! Viva! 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 Chiamate i soci! Ma poteva farlo al primo fallo, non inventarselo, al primo fallo faceva l'uomo i pari. Adesso dà magari anche un rigore. Ma bravo Matteo, sei un grande!